Eccoci, oggi facciamo l'ultimo aggiornamento della Geva G9, l'1.3.20. Sigla! Potete scaricare l'aggiornamento dal sito GevaDrums. Al termine del download, scompattate il pacchetto e copiatelo sulla vostra chiavetta USB, assicurandovi che su quest'ultima non ci siano altri file. Una volta pronta, inseritela nella centralina e avviatela, lasciando che l'aggiornamento si installi automaticamente. Questo aggiornamento adrà di implementare numerosi aspetti della vostra Geva G9, come ad esempio l'introduzione di un volume generale dei drum kit, una ricerca automatica di nuovi aggiornamenti all'avvio, un aumento del volume del mixina a più 12 dB e l'aggiunta dei settaggi trigger relativi alla Geva G3. Al termine della procedura, dovrete disinserire la chiavetta e riavviare la centralina. E con questo è tutto, se ti è piaciuto il video metti mi piace e per non perdere i prossimi contenuti, seguimi su tutti i miei social. Ciao!